per conquistare una donna? Devi indossare questo, il cravattino siciliano, questo pompon che la donna riconoscerà da lontano. Ecco, stasera il tuo amore comincerà con un pompon. Come a Clinton. Chi ci trassi Clinton? Come? Che c'entra Clinton? Guarda che tutto il bordello cominciò per un pompon. Non c'entra niente. Ti giuro, guarda. Non c'entra niente. Un governo stava cadendo. Non c'entra niente. Dio e mio. la donna lo riconoscerà perché guardando queste palle rosse sotto al tuo cuore, sotto al tuo collo, qui sul tuo petto, a che cosa penserà? Infiammazione. Penserà al cuore che ti batte dentro il Il petto. rosso infiammazione. Ma questa donna non arriva, non si vede ancora. Dov'è questa donna? Ma non lo so. Non sei ancora completo, non ti sei completato bene. Allora, innanzitutto, devi alzare i pantaloni così. Devi fare vedere che sotto. Ma quanto vai ste cosce, botta, capano prosciutto, pare. Ecco, devi fare vedere che sotto c'hai i calzettoni e dove ci sono i calzettoni devi portare pure lì i pompon. Perché devi portare pure lì i pompon? Perché? Perché tu avrai stasera contemporaneamente 3 pompon. Io a che niente e a che abbondanza. Non mi era mai capitato. Vabbè. Perché così tutti possono Che ho vedere. 3 pompon. Possono vedere. Clinton, sei nudo. Così tutti possono vedere che tu hai le palle sopra e le palle sotto. Quelle onestamente già c'erano. Ma perché? Dico perché lui ha le palle così in basso? Perché? Può essere che ci siano. Perché mi fai fare queste cose? No! No, è perché lo impone il costume. Il costume vuole questo. Palle rosse sopra, palle rosse sotto. Ma Ci vogliono l'antibiotico. questa donna non arriva, non la vedo. Ci credi che sto stando in pensiero magari? Ma dov'è questa donna? Perché ancora non ti sei completato nel costume. Agghindati, ti ho detto ti devi agghindare. Devi indossare questa, la fascia rossa, questa fascia che tu porterai attorno alla vita. Ecco, così. Questa fascia che mette in evidenza questo fisico asciutto. Prima della doccia. Questo fisico alto. Un arrivo però, alto, qua è, finito. Questo fisico slanciato. Hai Tante pensieri, lo so. Tu l'hai detto, hai tante. Ecco, questo fisico che sarà indispensabile per questa donna che ancora non arriva. Dov'è questa Lo so, donna? vi levate di davanti la porta, Dov'è? queste cose scantano. Ancora non sei completo perché non hai indossato questa. La coppola del vero siciliano. Questa coppola messa in testa così. E sotto questa coppola tu accoglierai la tua donna con uno sguardo truce. Guardala con uno sguardo truce. Guarda la tua donna, guardala con uno sguardo truce. Come? Come? Ho detto truce, truce, sì.
Che ci è? A cosa pare un deficiente così? E che? Truce! Uno appunto la tua donna. Ogni sera a casa di Luca beviamo e mangiamo, e lì ci assomiglia. Ogni sera a casa di Luca fumiamo e parliamo. Ogni sera a casa di Luca facciamo un bottello e cantiamo le canzoni. E spariamo minchiatoni. Ehi! Turilli, Pippo qua, Anna là. E Saro, che stai facendo qua? Che bella comitiva c'è. Ma Laura dov'è? Laura non c'è, è andata via. E ti ringraziamo per questa cortesia. In tasca sava, sei marocchini. E si calava tutti i pasticcini. Poi si chiude voce su, ahimè, non ne parliamo adesso. Oh no, noi tutti a Dumpuliari, ahimè, non si poteva stare. Oh no. Ma una sera pace di Luca Ciungiani palloni, tirò fuori il suo bel fucile a pallettoni. Quella sera a casa di Luca finì un bordello, tubolati supremussi. Mi ricordo li gran gusti. Itavi, uno delle andavi da casa. Itavi, nicca, sparava con bazooka. E tau fuori a Luca. Giovanotto! Che cosa sta facendo? Mi ha detto esca! Ma non lei, il verme, esca il verme! Vai fuori! Ho fermato, capace che se ne va bene! Due pezzi cosa che si muove, da cosa che si muove a così? Quello è il verme, quel verme lì si chiama Esca, il nome è Esca. Essere Francesca abbreviato, no? Francesca? Esca Francesca. Vada. Allora, qua c'ho... vai fuori. No! No, ne esci. Esca! Poi prendi il gancettino. L'amo. Diciamo le cose come sono. È Il giusto? gancettino. L'amo. Che cosa c'è? Ci dobbiamo baciare ora. L'amo! E io voglio bene assai. E io no! Due pezzi ferro torto, quell'uncino, da cosa svettacata, si chiama amo. Abbiamo abbreviato. Adamo ed esca che erano zitti maniera vabbè. Penso che il cancellario, no, lo voglio bene. No, l'amo. E io mento. Cosa fa? Io mento. Cuzzetti. E così si mette meglio, no? E poi sono pronto per il lancio, prendo la canna e... Cos'è? Oh, lancio, ma buona. Prendala. E sono pronto, va bene? Oh, mi raccomando, giovanotto. Lancia bene, proprio un bel lancio, bello lungo, va bene? Che Lancia. Come? Lancia. Fiat. Lanci. Fiat. Tira! E che ha tirato tutte cose? Perché giustamente il pescatore quando va a pesca consa tutte cose, poi picchia e tira pure la canna. Però poi l'anzittero con che pisce nella testa, no? Poi va perché... Giustamente poi fa come i canuzzo, pisci, lo mette in bocca e ci un pesce cane, va bene! un pesce cane! Faccio finta che qua c'è un'altra canna che è già fornita di ame di esca, lei tiene la canna e tira la mellesca, non ci vede che facile? Vabbè, ma è meglio che prima tiro l'esca e anzetto con l'amo o prima tiro l'amo e poi anzetto con l'esca? No, prima tira l'ame e poi la granzitta dove invece...
Assieme, la mellesca insieme là. Oh, mamma mia, ok, siamo pronti? 1, 2, 3. Che cosa c'è ancora? Che cosa c'è? Ma stai blu, c'era prima. C'è un albero. Ecco. Vai, tolga e ricominci. Ma spuntano. Ma che sta facendo? No, tolga. Ma che togli? Ma che sto facendo? Sto pescando. Con l'albero. E questo è un albero di pesca. Senta, lo fissi, lo posi. Lo intrumi. Lo intrumi. Lo intrumo meglio. Apro. No, già è aperto. Già è aperto. Quando dicevo tolga, che cosa? La mellesca non ci viene più facile. Ah, via, giusto, hai ragione. Siamo pronti, ok. Siamo a posto? Sì. Ci siamo? Sì. Anzi, facciamo una cosa. L'albero non c'è più. Sto fottendo ancora più girare. Ma non lo capisce che è finto. Ah, perché la canna che è bella. No, metti! Una devo piglio, secondalo! Voi! Vai, basta così. Chico, noi satranno, fa le cudice. Giovanotto, Sì. dove sta tirando? Vieni a una Sardegna. Cioè lei si parti di Catania, tira i ciminieri e arriva a prendere la Sardegna. Anzi che c'è la Sardegna davanti, ma se no fino alla Spagna, che è? Prima, molto prima. Più vicino? Più vicino. Secca! Più vicino. Docura avanza? Lo sappi chi piglia docura avanza? No. I babusi. Chi sono? Piscia schifioso. Ah. Non è importante. L'importante è che lei adesso mi assuma le movenze esatte, tipiche di un pescatore felice. Eviti il felice. Eviti il felice. Ok. Allora, mi faccio le movenze del pescatore. Come sono? Ciao! Cosa fa? Spiaggia libera, ci vuoi passare? No, non c'è nessuno. Non si distragga, non c'è nessuno. Mamma. È solamente lei e il mare. Mamma. Si concentri perché lei è il mare. È solamente lei è il mare. Sei stato messi? Ok, vai! Cosa fa un pescatore, Faccio un pescatore in attesa. Com'è il pescatore quando è in attesa? Maria, ho la voglia, Maria! Senti, io voglio sapere se sta abboccando. Immensolato, perché che è? No. A bocca! O pesci, certo. Faccia, io non dico nulla, non dico nulla. Faccia, Mi raccomando, le movenze, mi raccomando, le movenze. Cosa c'è? Che c'è? Che c'è? Niente. Ah. Senta, ma lei sta mimando? Insomma... Perché c'è puzza? Quando mimo buono. Senta, non mi dirà che intanto che lei... No. C'è nudo. Che cos'è? Mi scappa. No. Sì. Trattenga. No, ma che? No. Quando il pescatore va a fare la fa, a me? No, lei deve mimare. Che sta facendo? Mica le capo, sì. Ma non ho... Mi sforzo. Senta, c'è puzza via. Giovanotto, guardi, faccia se... Sì. Non mi deconcentri che ho momenti di concentramento che me ne escono l'occhio fuori, a me. Giovanotto, guardi, lei si concentri solo a... Che cos'è? Chi è? Quando è tequila che fa, Ma che stai solo Maria? Giovanotto, guardi, lasci perdere. Guarda. Finito! Ha finito? Finito. Ah, meno male, perché la mia risoluzione, dato che che sta facendo? Non c'è nulla. Perché chi è? L'igiene innanzitutto. Ah, se butta pure la gatta. Quando ci vuoi- Giovanotto. No, non ho corto. Guarda. Sta boccando! Pesca! Pesca! Se vado non mi fotte più. Vai! Ma non il bermesca, vada fuori, vada lei, no, vada, devi- vada. Sarebbe in onda? Ok. Signore e signori, non è bene. Ogni nella nostra città si terrà al teatro Massimo Bellini
la prima del Nabucco. Ogni due quindi una migliora. Due della polizia erano inseguiti non a una aspetta e li hanno attaccati. Domani si terrà il recupero della partita Como Varese. Signore e signori, buonasera. Per cui è giusto che ci siano grossi personaggi che commentino un po', perché quello che sta succedendo oggi è la fantapolitica. E ci rassicurano, per esempio noi abbiamo un presidente Scalfaro, si mi deve avvicinare, un presidente Scalfaro, che tu non devi fare mai capire in TV che tutti i movimenti quando ti fanno tu devi rimanere imperterrito. Quindi qualsiasi, anche che succede tutte le tragedie, la disoccupazione, almeno abbiamo un presidente che ride sempre. Che qualsiasi cosa succeda, quindi già ci mettono di buon umore. Cari italiani, non vi preoccupate, non vi chi ha inventato la Cari italiani, non vi preoccupate, i vostri soldi sono in buone mani, sicuro. Non vi preoccupate, l'Italia va benissimo, il turismo. Non è mai andato così bene il turismo. Vengono da tutte le parti in Italia, dalla Tunisia, dall'Algeria, dal Kosovo, dall'Afghanistan, da tutte le parti. Centinaia di persone, e più loro vengono e più li mandiamo via. Loro vengono e li mandiamo via. Per dissuaderli abbiamo anche dovuto fare vedere loro una foto di Rosy Bindi nuda. E sono andati via per fortuna. Li abbiamo sistemati nelle scuole, insieme ai nostri ragazzi. Gli abbiamo dato i computer agli extracomunitari. Anche loro avranno i computer, avranno il loro sito www.compra. Cari italiani, cari, anche se pagherete 30 ore per la vita, tassa sulla salute, eurotassa, teleton, ma non mi torna nudo. Non vi preoccupate, perché anche se resterete con una sola moneta, non vi preoccupate, quella è la moneta unica. Eccola lì, l'ho portata, me l'ha data Pavodi, la moneta unica. Con questa ci potrete entrare anche in Europa e andate pure in montagna, in Cervinia, se mi manderete a quel paese sentirete pure l'eco. Ma era Scalfaro, ma ci sono i personaggi famosi, ci sono i personaggi i VIP, cosiddetti VIP, ma siamo soprattutto protagonisti noi. Ho visto, per esempio, la gente comune, i siciliani soprattutto, capita spesso vedere questi TG, ad esempio di Fede, che sono pieni, farciti di sondaggi, perché ormai dicono che la televisione la facciamo noi, no? Dalle trasmissioni dal marito di Costanzo, dalla Filippo, scusa, da moglie, mi sbagliai, da Missione Impossibile, da tutte le cose, è il pubblico che partecipa. Però, voglio dire, ad esempio anche i sondaggi in TG, hanno fatto anche un sondaggio su Clinton in America, hanno detto, voi fareste l'amore con Billo Clinton? Billo, voi fareste l'amore con Billo Clinton? Il 30% ha risposto no, il 10% non so, il 60% un'altra volta, quindi...
Quindi questi sondaggi sono particolari, ma ad esempio in Sicilia sono particolari perché il TG, anche il Canale 5 quando si collega con la sede nostra del TG, Carosello, scusate le spalle, fanno partecipare le persone. Quindi anche se tu esci da un supermercato c'è sempre quello con la telecamera, col microfono che becca la persona, sempre quello più acculturato, perché oggi devi aggiornare, devi leggere i libri, non è che ti puoi distrarre. E beccano sempre, loro chiedono delle cose incredibili, come va il mondo, come va l'economia, a questo personaggio, sempre i più acculturati, più intelligenti. C'è uno che ne esce da spesa, scusi lei, Qual è la telecamera? Chi sta? scusi lei, non ci faccia perdere tempo. Se le chiedesse, Sto parlando con me, se le chiedesse Prodi, Scusami, Prodi, chi è qui è Prodi? il leader dell'Ulivo. L'Abbero? No, l'Ulivo è il partito. Mia pattiu l'Abbero? Io è un murissimo. Non si vede, se le dicesse Prodi, perché fanno i sondaggi, di lavorare per sanare il deficit dello Stato 12 ore al giorno, lei lo farebbe? Quanto? Perché il siciliano quando si preoccupa, cavaliere assai, si chiude tutto. Quanto? Quando invece ha realizzato una cosa, s'allarga, noi abbiamo questa mimica. No, quindi se le chiedesse 12 ore al giorno, lei lo farebbe? Mia, mi pare. 12 ore al giorno proprio per lavorare, per sanare il deficit dello Stato. Io va bene, se me lo chiedesse proprio. E se glielo chiedesse Berlusconi, per capire anche i colori politici, le tue simpatie. Scusa, mi puoi ripetere? Berlusconi. Io è qui o Berlusconi? Il leader del Polo. Polo Nord o Polo Sud? Il Polo è il partito. Migno, pure un Polo fattivo. Stanno partendo tutti. E poi... Lo scorso non ci faccio vedere, e poi dice che c'è crisi. Se le dicesse Berlusconi di lavorare 15 ore al giorno, lei lo farebbe? Ma 15, non si può fare di meno. 15, mi pare assai. Vabbè, io se me lo chiedessi Berlusconi va bene. E se glielo chiedesse Bossi? Io lo conosco Bossi, lo conosco bene. Se me lo chiedesse Bossi lavorerei tutto il giorno, mattina e sera. Giorno, pomeriggio, tutti i giorni, domenica compreso. Ma lei che mestiere fa? Il becchino. E mio zio Pippo aveva un tipo di costume, una taglia tipo 8XL, perché era tipo donna incinta di 36 mesi, io magari si metteva un costume di questa maniera e immediatamente dopo aver fatto il bagno si metteva a giocare a bocce con mezzo Pippo. E giocando a bocce, perché ha avuto questa funzione, si acchiappavano sempre come pazzi perché al momento di contare i punti non ci risultava mai un numero debole, ma tu quando stai giocando, perché contavano qualche cosa in più. Ma una cosa, sì, l'abbiamo capito. Una cosa però che praticamente ne faceva impazzire a tutto pare un altro piccerini perché nessuno di noi sapeva nuotare, allora c'avevamo la camera d'aria. Mi ricordo la camera d'aria era direttamente proporzionale a come se la passava uno dalla famiglia, no? Più grossa era sta camera d'aria e uno meglio se la passava. Ma ricordo noi altri piccini avevamo camera d'aria, forse tanto la passavamo buona dalla famiglia, camere d'aria che erano enormi, gigantesche, di sta maniera, non sapevamo nuotare, via, pronti, facciamo un bagno. Man mano altre ne calavamo e morevamo anneate direttamente. E allora qualcuno in famiglia dice, ma non vuoi essere, perché noi altri ne portiamo dei piccirini e ne stiamo tornando 5, forse qualcosa non va. E allora accattano i camera d'aria da Vespa. E non mossi più nudo anneato, mossimo dissanguati dei waffle che ne tagliavano a metà e metà. Dei waffle, ma ne mettiamo metà, è una cosa pazzesca. Certo, perché praticamente ora i bambini di oggi sono molto più fortunati perché già hanno sperimentato il parto nell'acqua e che sosicci. Però già diciamo hanno una certa confidenza con l'acqua, infatti già nascono dall'acqua, e poi mandiamo dalla piscina, a 2 anni fanno farfalla, a 3 anni fanno delfino, a 10 anni rana, a 15 anni delfino, a 18 anni ricchio non dai ricchio puppe. Tu, chi cantautore ti piace? C'è sta uno che ti piace, che secondo te non ha difetti? Vabbè, difetti ce n'hanno tutti, mi piace Claudio Baglioni. Claudio Baglioni ti piace a te? Mamma mia, caro. Baglioni, bisogna prima fare proprio...
Non so se lo facciamo dopo o lo facciamo adesso. Possiamo farlo adesso. Baglioni bisogna prima studiare una cosa. Ti piace pure a quanti di voi piace Claudio Baglioni? Vediamo un attimo. Alzate la mano tranquillamente. Tenetela alzata. Tenetela alzata. Voglio fare delle mani. A te, già l'hai detto sì. A te ti piace anche la voce? A tutti quelli che piace Baglioni, anche la voce di Baglioni. Certo, se no che ti piace, fa un cantante, insomma. Baglioni più o meno canta così, io non faccio l'imitatore, S'accascia sempre quando sta triste, sempre triste. Passerotto, non andare via. Il passerotto se ne va subito. Ma dovesse attaccare una malattia, chissà. La cosa che mi fa incazzare. Mannaggia, devo stare qua, devo stare qua, devo stare qua. Perché mi spostano? Devo stare qua, perché mi fai spostare tu? Cioè, che lei che mi fa incazzare? Qua tu stai. Che lei che mi fa incazzare di Baglioni? Tu non mi inquadri, perché se no vado qua, no, io vado qua, ecco. Che la cosa che mi fa incazzare di Baglioni è no, che lui quando canta usa questo timbro di voce, quando parla usa un'altra voce. Che tu pensi che non è Baglioni. Parla normale. Io ho visto un'intervista un paio d'anni fa, che farai Claudio quest'estate? E andrò a Napoli, Baglioni. Andrò a Ischia, andrò a mica fa, vado a Napoli, poi vado a Ischia, poi mi fitto il traghetto e mi porta. No, parla normale. Lui prima di fare un concerto 3 notti prima, sta dormendo sotto la finestra aperta, con una coperta bagnata addosso, che vanno a controllare ogni quarto d'ora. Qua è asciutto, metti acqua, metti. A mattina, Claudio, svegli, dobbiamo andare a suonare. Vado.